Ruppeti del villaggio Cirlia è dolcissima La maestra che ognuno si torna Noi vedremo uno stallone che Col suo amore la conquisterà Ma non ha l'età, è troppo in là Frettore la contagerà È un po' bizzarro e questo è un lacche Ti vuoi scostare? Ma questo può andar bene, malazzo non è Ok, ma la sua ragazza sarà d'accordo Questo qui è appariscente Anche questo se non fosse un demente Che tappo, che palo smacchiato Che tappo, dalla marmellata o te E' impressionato Noi non abbiamo sbagliato Ma il meglio è stato già raffato A questo punto io non so se lo stallone troverò Di certo non mi arrenderò Hai impegni per il giorno dei poni innamorati? Ti prego per favore di... Ed ecco finalmente qua Azzilidara il suo cuore Aspettate, aspettate un secondo Stiamo parlando di mio fratello Stiamo parlando di mio fratello